Mossa piccante Uccidete il gringo bastardo Mossa piccante Mossa piccante Mossa piccante Mossa piccante Mossa piccante Mossa piccante Questo interruttore apre il cancello della pista Ehi gringo! Quel campo di volo è difeso dall'artiglieria antiaerea E non promette niente ne buono Non sono abbastanza loco da tentare l'atterraggio Se mi possono far esplodere in aria Sì capitano Sei morto mister green Il gringo loco! Per mettere fuori uso l'antiaerea Puoi mandarci a sbattere un'auto Mossa piccante o crivellarla dei colpi di metragliatrice Rimango in volo di attesa finché non è sistemata Mossa piccante Ehi gringo! Ho un'idea! Distracco parte dell'artiglieria e ne debio il fuego! Pistola d'oro! Pistola d'oro Mossa piccante Mossa piccante Pistola d'oro! Pistola d'oro! Pistola d'oro! Pistola d'oro! Pistola d'oro! Oh Oh Mosso a piccante Pistola d'oro Pistola d'oro Pistola d'oro Adesso atterro Tieni la pista sgombra Ad esempio dai morti e dalle auto in fiamme che ti lasci sempre alle spalle Mossa piccante Pistola d'oro Tommy sono stufo avrà mai una fine? Abbi pietà fratello! Ok vado dritto da Trust Gli dico tutto e ti tiro fuori Vai a casa di Angel e aspetta e porta con te Marco Merita una carta verde e di essere tirato fuori anche lui Questo documento contiene il nome di uno dei miei agenti che è un informatore? Sì e molte altre cose Caro amico generale Il nostro informatore della DIA ci ha detto che quei gringos idioti non distruggono la cocaina che hanno confiscato Ma la tengono come merce di scambio da usare nelle loro guerre segrete Rivoglio quella coca per venderla ai vermi bianchi degli Estados di America Mi serve il tuo aiuto Prendi un treno merci con i tuoi soldati migliori Il pueblo del centro sarà riempito con le bare dei gringos morti Il nostro amico della DIA si assicurerà che il treno vada direttamente al quartier generale della DIA Attraverso una galleria segreta Ruba la coca e allontanati dopo aver piazzato una grossa bomba a tempo Nessuno ti darà la caccia Nessuno ammetterà che la DIA abbia contrabbandato la cocaina E il bello è che la cocaina sarà già negli Stati Uniti Porca miseria Un attacco alla DIA Chiamo i generali Quasi chiama Quasi Grazie. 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 Sì, non è vero. Sì, non è vero. Sì, non è vero. Grazie a tutti. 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 Mossa piccante. Grazie a tutti. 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 Ram, e a tutti. e... Mossa piccante. Grazie a tutti. Oh, oh! Mossa piccante! Mossa piccante! Pistola d'oro! Mossa piccante! Pistola d'oro! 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 Mossa piccante! Pistola d'oro! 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 Pistola d'oro!